E' tutto profondamente sbagliato TR Blitzcrank E' tutto una merda a pedali Jungle Dinger Ah proprio una Nessuno sta trollando Sono solamente psicopatici Ricordo che dissi qualcosa tipo MOTP Blitz Stop Roaming Ok MOTP Blitz Stop Roaming Avevamo due buste di erba Giungla Eimerding 75 palline di mescalina Blitzcrank Topling 5 fogli di acido superpotente Severe AD Carry Una saliera mezza piena di cocaina Wow Un'intera galassia multicolore di eccitanti, calmanti, scoppianti e silaranti Sembra proprio interessante E' tutto profondamente sbagliato Povero e pregibile Bart Sceglie sempre Karma Mio caro Vex Karma Niente di Bacca Mi hanno rubato Karma Che vorremmo giocare in combo con Sivir Incredibile Cosa può andare storto E' tutto una merda a pedali Il mio pick sarebbe anche buono Ma abbiamo tre support Una di credit con leva danno E Emerding e giungla Non lo so Rick Mi sembra una merda a pedali Beh Immagino che tu sia pronta no? Io non doge Ho dogiato già due game oggi Mezz'ora di doge Sali Sali Nessuno doge Nessuno commenta Tutti giocano Giocheremo una partita Va beh Forse è meglio fare due chiacchiere con il ragazzo Ho pensato Forse Se gli spiego le cose Se ne sta tranquillo We win this Please no tilt Dear Blitzcrank Jungledinger Ah proprio una Nessuno sta trollando Sono solamente psicopatici Ci hanno messo in una classe Con persone veramente strane Per non dire altro Opla Blitzcrank Ha il flash Ma se è flash non lo uccide Anche se lo grabba Non lo uccide C'è dolore C'è dolore Dentro me You triggered my trap card But vince Grande exhaust Minchia quanti Team degli exhaust qua Guarda Guarda Le roaming blitzcrank Ma dici che muore Non è dead No va Guarda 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 Come romma Il mazzo Roaming blitzcrank Che babbi Arzehef Il più grande E voi pensavate Che avremmo perso Sciocchi Sciolo anch'io Come gank Le merdinge Allora Lui l'ammazzo Ah Rain cooldown Cazzo Comunque sono già morto Il miracolo Guarda che bello Sono tornato Guarda Ma viego Ecco Direi che We can go home C'è mio il tp Io non muoio Non volevi mai lui mai nella vita Ma non ci interessa E' importante che l'abbiamo grabato Il nuovo gameplay Blitzcrank top lane Il numero uno Che babbi Arzehef E' lui Il king 22 Il dogino di polkanon Elegante Come una Balleria di danza Classica L'ignite Non va Lo schiccio di Amardinger Non rischiamo la vita Per così poco C'è un grande C'è un grande Ma come Lavoriamo bene insieme Amico Blitzcrank Roaming Blitzcrank Questo sta andando per Come cazzo si chiama L'item Che ti fa Tancare No E' un'altra build HP Ma questo è un matto Ragazzi Ma l'idea da sopra Non so cosa fare Tu pensi che muoia Baldrark Innanzitutto Addio a quella roba là Ma muore Non muore Quello muore Grande Blitzcrank Che combo Che siamo Incredibili Ah Questa cacata fa Totalmente pazzo Uno psicopatico Ma vai Senza senso Cosa che fa Ciao sono Peter Griffin E sono qui Per ricordarti Che questo Ho un gamma Grandmaster Non faccio parte Di questo video E sono dentro La tua testa Avere lo Shurelia La tua testa La tua testa La tua testa La tua testa muore a cui fa malissimo lo vogliamo questo mechaio e gridi lo vogliamo o lo vogliamo chat lo vogliamo muore shut down vince vince sempre no no ma non è meglio attaccare la torre così per ridere si eh ho ragione io che dici gran bel ingaggio king gran bel ingaggio di merda e voi ragazzi volevate doggiare un game così facile ragazzi uuuuuh kabab il kabab più forte è la zona uuuuuh gg well played non avrete non avrete mica abbezzato davvero lose ragazzi dai onoriamo o non onoriamo kebabier zehef eh glielo diamo o non glielo diamo questo big honor guardiamo la meccissoria di blitzcrank allora ragazzi se volete io la guardo ma non dovete avere paura kebabier zehef era la prima volta che lo faceva we love you paolo canon we love you paolo canon ventuds ventuds support gap support gap mua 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 aha customer pump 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 flow pump pump Grazie a tutti.